romantiche performance aprile agli occhi chiusi e la mano tesa di solito si gira veloce ma è solo lento svenire di sensi aprile porta in grembo il tuo nome come a volerlo svelare in realtà chi sei aprile è un gioco sbiadito di dita lacerate da parole gioiello non mi porterai a ballare la musica che ho nella testa questo weekend aprile fuma sigarette in macchina fino alle 5 del mattino a settembre piace ma non capisce aprile è la macchina del tempo indelebile ruggine che si deposita su cancelli ormai chiusi ho perso le chiavi del tempo e la lancetta di ogni mio secondo di vita è sempre ferma sull'ora del mai più aprile è solo all'inizio ed io non ho più assenzio nelle vene per perdere i sensi e fidarmi ma so che lo farò ancora aprile è un gioco sottile di fili d'argento che si intrecciano come corpi sconosciuti sono stanca di giocare da tempo aprile sei tu che mi stupisci a volte mi devasti aprile sei tu con il tuo vissuto e i tuoi morti sulla bocca aprile ha il tuo odore le tue mani le tue mancanze e e e e e e e